Ciao e benvenuti a un vino in un minuto di storia di vino di Friuli Venezia Giulia. Oggi andiamo a conoscere un padre austero, severo, prima dimenticato e poi riscoperto e con la sua grande gentilezza e con la sua grande forza diventa la profondità dell'anima del Friuli. Parliamo del pignolo e vediamo questo 2015 della tunnella che è capace di avvolgervi in un abbraccio, in una tenerezza che spesso in Friuli viene dimenticata e tenuta da parte come se fosse una debolezza. Il pignolo è dentro la nostra anima eterna. Se questo vino fosse un libro sarebbe Il Senza Storia, di Tito Maniacomo. Se fosse una canzone sarebbe Questa Estate, di Simone Piva e Viola Belluto. Se questo vino fosse un film sarebbe Il Cacciatore, Maestoso, di Michael Cimino. La sua classificazione è 9.1. Un vino che ha bisogno di tempo per esprimere tutta la sua tenerezza. Ciao!